Pasta gorgonzola, broccoletti e speck. Iniziamo frullando i broccoletti lessati insieme all'olio extravergine e il gorgonzola. Noi usiamo il gorgonzola mascarpone perché rende tutto più cremoso. Intanto rendiamo leggermente croccante lo speck in padella e aggiungiamo la nostra crema di broccoletti. Se serve allunghiamo con l'acqua di cottura e aggiungiamo la pasta. Saltiamo bene e siamo pronti per impiattare. Completiamo con lo speck sopra e buon appetito!